buongiorno ciao a tutti chi sono io io sono leonardo maria frattini e cosa sono qua a fare sono qua a parlarvi di una canzone questa canzone si intitola imaging e la scritta john lennon nel 1971 chi è john lennon john lennon è questo signore qua ecco lo vedete con gli occhialini i capelli lunghi beh e a john lennon tra l'altro piaceva anche disegnare tanto che lui si è fatto un autoritratto cos'è un autoritratto è un disegno dove lui appunto ha disegnato se stesso lo vediamo che dite ci assomiglia direi sì dai occhialino tondo capelli lunghi bene e voi domanderete anche ma perché sono vestito così e sono vestito così perché lui prima cantava insieme ad altri tre amici si chiamano i beatles gli scarafaggi e nel 1967 fece un disco si chiamava surgeon peppers ed erano vestiti così vediamo quale di questi secondo voi è john lennon indovinato eccolo lì con gli occhialini tondi bene allora io adesso questa canzone che ovviamente è in inglese l'ho tradotta a mio sentimento anche in italiano e ve la canterò nella mia versione in italiano tra l'altro cantandola vi farò vedere anche questo libro sfoglierò alcune pagine ed è un libro illustrato da jean julien edito da gallucci e ci sono anche le traduzioni di altan e in cui appunto viene un po raffigurata questa canzone che è una canzone che parla di pace pace e quindi speranza per cui speriamo veramente che questo periodaccio un po strano passi al più presto ok io inizio a sotto se sapete leggere se siete grandini da leggere troverete il testo della canzone così la potete imparare a cantare con me e se in casa c'è qualcuno che suona o voi stessi sapete suonare troverete anche gli accordi sopra ecco partiamo immaginare puoi che non esista più inferni o paradisi ma solo cieli blu immagina la gente vivere questo presente e non ci sono confini nulla per cui lottare nemmeno religioni che possano separare immaginarci piace di vivere tutti in pace direi che so solo sognare ma tutti lo possiamo fare se tu ci provi in un secondo una cosa sarà il mondo nessuno che abbia troppo immagina che bello né ingordi né affamati ognuno è tuo fratello immagina davvero che nostro è il mondo intero direi che so solo sognare direi che so solo sognare ma tutti lo possiamo fare se tu ci provi in un secondo una cosa sarà il mondo ecco questa era la mia versione di imaging mi raccomando date ascoltare l'originale di john lennon e niente ciao a tutti spero vi sia piaciuto questo momento questa canzone e tutto quanto ciao a presto ciao a presto